Musica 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 Hai con te una canoa o credi che i tuoi modi gentili allontanino gli alligatori? Prendine una delle mie e impara a usarla in fretta. Contrabbandia. Che brutta parola. Se gli schiavisti sono dei mercanti, perché io non posso essere regina delle puzze, patrona degli innocenti, somma venditrice e gran commerciante? Troppo lungo per i cacciatori d'Italia. Quando sono iniziati i guai con gli uomini di Macandano? Circa all'arrivo del governatore spagnolo. Una strana coincidenza, direi. L'acqua non può condurci oltre. Hanno il covo accanto a una nave affondata in una secca qui vicino. L'altro covo è un po' più lontano. Là. Io controllo questo covo. Tu va avanti. Signor sì, capitano. Non è vero, non è vero, non è vero. Ah ah, meno male che non ho scommesso. Avrei perso, non hai nemmeno un graffio. Ed ecco il tuo premio. Uovo di alligatore. Prendilo. Te lo sei meritato. Aveline, la signora dei rettili. Ho una buona maestra. Già, proprio così. Bene allora, se non fai fuori quel bastardo in questo covo, ci vediamo al prossimo. No, no, no. Devo essermi sbagliato. No, no. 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 Mio fidato seguace Il giorno della sacra cerimonia è vicino Io desidero che altri uomini si uniscano al nostro gruppo Raduna i fedeli e attendi i miei ordini Grazie